Il costo del carburante sembra non avere più un freno e di conseguenza anche il costo che occorre pagare per fare il pieno alla propria vettura. Ormai la direzione è quella di 2 euro per la verde e di 1,90 euro per il gasolio. Una situazione davvero insostenibile e che rischia di aggravarsi ulteriormente se, come sembra, il governo deciderà di attuare la modifica dell'IVA al 23% come deciso lo scorso anno nel decreto Salva Italia. La benzina oramai è diventata un po' come il pane quotidiano, quindi secondo me il governo, il primo impegno che dovrebbe assumere è quello di calmierare la benzina attraverso almeno 20-30, quantomeno 20-30 centesimi, o togliendo una serie di accise che, come tutti sappiamo, stiamo pagando accise di circa 50 anni addietro, quindi non c'è motivo di continuare a pagare le accise di 50 anni fa. Pertanto, mi ripeto, è necessario che la benzina venga calmierata. Ogni minima cosa che succede in Italia, qualsiasi calamità, tutto interviene sempre sulla benzina. Il problema è che ormai si sta arrivando quasi alla soglia delle 2 euro, e quindi le persone non possono più sostenere tale spesa, è diventata davvero una cosa. Io mi ricordo che mentre prima le persone uscivano più tranquillamente, ora si privano pure di fare rifornimento soltanto per andare a lavorare. L'aumento dei prezzi ed il clima di incertezza economica hanno portato il consumatore a disporre di un più limitato budget di spesa. Ciò comporta una ricerca di prodotti a basso costo, eventualmente a scapito della qualità, in supermercati e discount e spinge ad approfittare di offerte e promozioni. In generale si impone un modello di spesa ragionato, ovvero basato sul confronto dei prezzi tra diversi prodotti, ma soprattutto tra diversi punti vendita, privilegiando gli importi più bassi o maggiormente convenienti. Il carrello della spesa alimentare nel 2012 è quindi cambiato. Ma ormai vedo che la gente non fa molto spreco, compra pasta, olio, perché vedo che nei carrelli anche la spesa è molto di meno. Prima che compravo un chilo di carne, ora dice dammene 4-5 fettine. La gente compra soltanto i beni di prima necessità. Sì, la gente ormai ti compra la pasta, l'olio, e usare perché ormai usare che è chi è questo, ormai non fa molto spreco.